Ci sono luoghi dove la magia non è solo ciò che gli uomini creano ma ciò che gli uomini ricevono Dalla terra la natura genera benessere e così le acque di questo posto hanno incantato generazioni Da queste parti il sapore dell'antico ha sempre saputo stare vicino al presente Acqua Formosa è un nome che sa di antico come un ritornello In questi luoghi il bene e il bello si sono incontrati Qui esiste il rito antico dell'accoglienza Conosciamo la bellezza perché l'abbiamo ricevuta E se l'abbiamo ricevuta è per raccontarlo a tutti La mia signora Mantenere saldi gli usi e i costumi degli albanesi Che oltre 500 anni fa giunsero in questi luoghi per trovare salvezza Rendono prezioso il dono di un territorio Che in ogni sua forma ci ha insegnato ad essere bellezza Da accolti ad accoglienti Questa è la magia Questa è la magia Che in ogni sua forma ci ha insegnato ad essere bellezza Che in ogni sua forma ci ha insegnato ad essere bellezza Che in ogni sua forma ci ha insegnato ad essere bellezza Che in ogni sua forma ci ha insegnato ad essere bellezza Grazie a tutti.